Posso riconfermare che da quanto è stato fatto finora Montegrappa non ha assolutamente paura di nulla e delle novità. L'idea mi è venuta quando ho visto il loro museo, diciamo la loro esibizione in azienda, il numero e la qualità dei prodotti che hanno. Durante una visita all'azienda ho visto che mancava secondo me un prodotto che si stacca da tutti gli altri per concetto, per immagine e per funzione. La funzione è fondamentale perché non ho mai guardato soltanto l'estetica di un prodotto, che è un parametro di valutazione soggettiva, mentre ho sempre valutato la funzionalità di un prodotto che viene valutato con parametri oggettivi. Visto la particolarità delle penne Montegrappa, ho visto che mancava proprio una penna che si presentasse da sola quasi e che si distinguesse per diverse cose. La cosa più evidente ovviamente è che la caratterizza è il famoso calendario. Questa idea mi è venuta anche dal fatto che generalmente quando si è alle prese con qualcosa da filmare, da segnare, non si ha mai la data d'impatto subito mentre si scrive, ma si ricorre sempre alla famosa frase: ma quanti ne abbiamo oggi? Che giorno è oggi? Ecco, questa risposta doveva essere data da altri che erano attorno a chi doveva firmare. Con questa penna qui basta guardarla e si sa che giorno è, che giorno, che mese, che numero. Mi pare che sia un'aggiunta interessante. Il tempo purtroppo vola e mi dispiace tantissimo perché io sono un curioso per la formazione professionale e pensare che tra non so quanto, spero tra tanto, non mi sarà più dato di andare a sbirciare, a trovare cose nuove o vecchie, da riadattare, da riprendere in mano, da perfezionare, da rendere utilizzabili anche a persone che hanno delle disabilità, per esempio. Mi rattrista, quindi la mia relazione col tempo non è delle più felici. Nell'epoca del dito indice, perché ovviamente sono tutti quanti che fanno così col telefonino, il mio rapporto è meglio dimenticare, non è affatto buono. Dal segno di una penna stilografica capisci tante più cose che dalla battuta di una macchina da scrivere. Lì è uguale per tutti, la penna stilografica usata da ognuno di noi è usata e dà dei grafismi in maniera diversa, differenti l'uno dall'altro, e questo è importante perché leggi il carattere delle persone, leggi the mood, della giornata. Il futuro sarà ovviamente sempre più digitale e il mio rapporto con esso sarà sempre più difficile. Penso che alla fine, che sia sviluppato col digitale o con l'analogico un progetto, vale per l'idea, per il concetto del progetto stesso e tutto il processo che esso richiede, perché secondo me è importante che il progettista segua per quanto possibile lo sviluppo del progetto, quindi il processo completo che va dall'idea, dallo schizzo, dal disegno esecutivo, dal prototipo, dal nuovo prototipo fino alla messa in produzione del prodotto e addirittura alla presentazione del prodotto stesso, perché è tutto un lavoro che generalmente il progettista fa, volente o nolente, quindi sarebbe bene illustrarlo affinché anche la gente che acquista o usa questi strumenti capisca che sì, anche per fare una penna stilografica non basta 1, 2, 3 fatta, servono delle conoscenze tecniche importanti e serve una pazienza, serve dedizione e serve soprattutto passione.
passione. Quando mi si chiede appunto cosa è importante per il successo di un professionista, questo capita all'università, io ovviamente la risposta più comune che generalmente do è proprio che ci vuole passione. Bisogna amare quello che fai. Mio figlio fa lo stesso mestiere mio, si è laureato in design e fortunatamente però vedo che, lo si può vedere dallo studio, anche cosa sta facendo adesso, usa anche lui le penne, non stilografiche, ma tutto ciò che è grafico da usare e fare disegni. Questo mi dà una grande soddisfazione, perché pur essendo lui molto più avanti di me per quanto riguarda i macchinari, quando progetta però parte sempre da un disegno fatto con colori, pennarelli, acquerelli e cose del genere. E questo mi fa felice.